Qui si parla di Mary Gauthier, una cantante canadese, che sceglie proprio di ambientare la fine, iniziamo dalla fine, di un amore, la fine di un suo amore, in a cheap hotel. La canzone è Falling Out of Love. Del più grande cantautore di tutti i tempi. E dalla finestra di questo hotel si può vedere niente meno che la miseria umana, e scusate se è poco, è una di quelle da cantare in piedi, eh? Il St. James Motel in realtà è un'invenzione, qua mi sto rompendo che ricalca il sanatorio St. James, famoso nel blues. Ed è interessante come si passi da un sanatorio a una camera. Il sub elettrico ci sta, eh.
City Hall on the doorpost. Senator Slim is condemned. All the way from New Orleans to Jerusalem. Travel through East Texas. Il Chelsea Hotel, o Hotel Chelsea, è uno storico hotel di New York situato al 222 della 23esima strada di Manhattan, tra la 7 e la 8. Grazie.
È fondato nel 1884 e principalmente conosciuto per aver ospitato per lunghi periodi di tempo scrittori, musicisti, artisti in genere, tra cui Bob Dylan, Janis Joplin, Pat Smith, Leonard Cohen, Arthur C. Clarke, Dylan Thomas, Sid Vicious, che ha ammazzato la ragazza proprio lì, Robert Mapplethorpe e molti altri legati alla Factory di Warhol. Sebbene l'hotel non accetti più ospiti per più di 24 notti di fila, rimane a tutt'oggi punto d'incontro e seconda casa per molti artisti. Kerouac ci ha scritto sulla strada. Charles Jackson si è suicidato lì. Madonna ha vissuto al Chelsea Hotel nei primi anni Ottanta e ci ha fatto anche il libro Sex, che vi consiglio non tanto per le parole, ma ha delle belle immagini. Quello che ci interessa di più è l'incontro tra Janis Joplin e Leonard Cohen. Ed ecco come lo racconta lui stesso. Notai una giovane donna che si divertiva più di me ad usare l'ascensore, anche se aveva comandato enormi folle di spettatori. Usare quell'ascensore era l'unica cosa che sembrava dovesse fare. Le chiesi: stai cercando qualcuno? E lei: sì, sto cercando Chris Christopherson. E io risposi: piccola, sei fortunata, sono io Chris Christopherson. Quelli erano tempi generosi e anche lei sapeva che io ero un poco più basso di Chris Christopherson. Non me lo fece pesare. La canzone ovviamente è Chelsea Hotel, che voi conoscete. Sì. Io sono più alto di Leonard Cohen comunque. Remember you were at the Chelsea Hotel. You were talking so brave and so sweet, giving me head on a bed. What a limousine waiting in the street. Those was the reasons. That was New York. You were running. Thank you.
quando incontrai la controfigura della star, mentre si aprivano le porte dell'ascensore, e lei entrava alle 4 del mattino, e vidi che era radicalmente fatta, le chiesi di cosa, lei disse di 6 Valium e vino bianco, perché era il nostro ultimo giorno di riprese. Così aveva pensato di festeggiare scopandosi qualcuno della troupe e procurando di stravolgersi, dato che questa era la sua città natale e lei sarebbe rimasta proprio qui, mentre noi ce ne saremmo andati. E la disperazione di non essere che una controfigura locale, che veniva lasciata indietro in una città da cui moriva dalla voglia d'essere fuori. Adesso le pesava addosso con tutta la sua forza, e questo all'improvviso mi fece vergognare ancora totalmente di essere l'attore di un film e suscitare illusioni tanto stupide. Così la portai nella mia stanza, senza progetti sul suo corpo, neanche uno, e lei rimase delusa fino alla disperazione, cercò di buttarsi dalla mia finestra, le dissi: senti, non ne vale la pena, è solo uno stupido film. Lei disse: stupido sì, ma mai come la vita. Sam Shepard, Seattle, 1981. Some room for broken hearted lovers to cry away the gloom. There'll be so lonely, baby. There'll be so lonely, baby. There'll be so lonely, baby. They come. They never ever look back, but they are so lonely, baby. They are so lonely, baby. So lonely, and I be so lonely.
ovunque andasse quel giorno, ripercorreva il suo passato. Attraverso mucchi di ricordi, guardava dentro finestre che non gli appartenevano più. Lavoro, miseria e soldi scarsi. A quei tempi vivevano con la forza di volontà, ben decisi a essere invincibili. Niente li avrebbe fermati, almeno per un bel pezzo. Nella stanza del motel, quella notte prima, alle prime luci dell'alba, scostò una tendina alla finestra, vide nubi ammucchiate contro la luna, s'appoggiò al vetro, c'era uno spiffero freddo che gli toccò il cuore. Ti amavo, pensò. Ti amavo tanto, prima di non amarti più. Questo era Raymond Carver. Quest'altra canzone parla veramente di un hotel di merda. Allora, dicevo, Willie DeVille parla di questo hotel tremendo dove ci sono addirittura ancora delle corde appese da gente che pensava di farla finita, e faceva bene, perché comunque faceva bene. Ma lui quello che dà fastidio non è tanto l'hotel, dove... Grazie. Alla vostra. Il problema è la via vicino all'hotel. Siamo a New York e questo vicolo si chiama Crow Jane Alley. Spero per lui che fosse metaforico, perché se veramente c'è un posto così, mamma mia. E finalmente un po' di allegria, dai. Se battete le mani. I saw the dark open room of the taxis, flashed the lights. Cargo truck, wake up at dawn. I'm the turn of the neon signs. The bar's been closed for hours. The minibar's been stolen too. They took all the firearms off every wall and they say, "Help me, her son." Go to the doorstep for you. I'm afraid to go outside. Take a walk down the corridor, they call Crow Jane Alley at night. Beneath your feet the cup is molded, in the bedroom hangs a rope. In the lobby a plaques to poets and broke down singers with no hope. Drinking rusty water and I'll wait with you to fall. Just don't ask me to take the walk down Crow Jane Alley at all. I'd go to the drugstore for ya, but afraid to go inside. Take a walk down the corridor, they call Crow Jane Alley at night. I'd take a walk down the corridor, they call Crow Jane Alley.
Adesso la vera allegria. Sempre che ci si riesca poi in cuore. Questo hotel di cui parla Gordon Lightfoot è così tremendo che ha perso una lettera dell'insegna. Prima era il Nobo Hotel, adesso è diventato il No Hotel. Che direi quello dovrei alloggiare io. Anche qui ho bisogno delle percussioni, ragazzi. In quota il banjo fa delle accordature tutte sue. Ancora una forte, poi credo che sarà l'ora. Questa è proprio forte, qua dobbiamo rompere le scatole a tutta la valle, spero nel vostro aiuto. Questa volta si va nell'hotel di Dio e non è una bestemmia. Da qualche parte qua c'è almeno una persona che conosco che conosce la canzone. Per il resto era una specie di inedito uscito tempo fa. Il testo, tanto riverbero e tanto bordello. Thank you.
shining in the door, say, no vacancies anymore. Everybody got ways. Everybody got ways. Everybody got ways in God's hotel. Everybody got ways. You'll never see the sign hanging on the door, say, accordatina e poi una delle canzoni più tristi di tutti i tempi. E poi forse
Potrei provare un esperimento se resta tempo. Non ho mai cantato in italiano in vita mia. Potrei provarci se l'atmosfera si rivelasse favorevole. Ma per me è un problema perché ho la R moscia. Questa canzone è di un autore che non risulta un grande intellettuale, ma fa un uso incredibile del correlativo oggettivo e rappresenta quel tipo di solitudine che secondo me esiste solo in America. No, riesco a essere solo solissimo anche io in Italia, non è che ci siano problemi, però non così eroicamente, diciamo. Ed è di un cantautore non celebrato come tale, ma un rocker un po' ecumenico che ogni tanto mi stanca un po' sull'anima, ma quando parla di una piscina piena di niente, per otto piedi, quando parla di questo motel, questa volta un motel, dove si trovavano questi due amanti, e ci descrive filmicamente l'addio a questo sogno da parte di uno dei due che è rimasto da solo e percorre lo stesso la strada e parcheggia al vecchio posto, prende la bottiglia dal brown bag, che sapete che in America non si può portare un alcolico in Bella Vista, beve un sorso per lei, un sorso per se stesso e poi uno per il parcheggio. Non so, a me commuove, sarà che ho l'esaurimento nervoso, la depressione endocrina come il dio degli dei. Questa è una di quelle per cui se la faccio al chiuso chiedo che abbassino le luci. Qui la vedo un po' difficile. Socchiudete gli occhi, che ne so. Mi metto molto vicino, è molto intima la cosa. Oh,
It's not a dream of you, my love. The wind blew through the window and blew up the covers of my lonely bed. What is something you said? It's better to have loved. It's better to have loved. As I dropped, there was a chill in the breeze. It stumbled from the sky and fell. So black as I backtracked to the woman I loved you. She was boarded up and gone like an old summer song, nothing but an empty shell. I put an empty stuff in my old spot. Put a bottom check on a paper bag, part one from you and one from me as well. There's one more shot poured in the parking lot to the moon. Grazie all'organizzazione, a Chamois, a voi che siete qua, a chi ha scritto queste canzoni che io non saprei scrivere. Non di meno, ne ho scritte parecchie, ho fatto 7 CD, qualcuno l'ha portato con me, se qualcuno, se foste interessati, sono in vendita e anche 2 vinili. Con questa vi saluto. È la prima volta in vita mia che canto in italiano. Riesco a fare anche senza la mia band il mio grande casino di fogli, di sudore e anche un poco di tristezza. Questa canzone, vabbè, dobbiamo sdrammatizzare un po'. In verità la musica non è stata scritta da Bubola, come sempre si dice, perché è presa dalla classica, ok? Il testo è stato cambiato e tutto quanto, ma la cosa bizzarra è che ero bambino quando l'ho sentita la prima volta e a un certo punto diceva sta cosa come una donna in fiamme e un uomo solo. Io capivo uovo sodo e immaginavo una pessima cuoca proprio che bisognasse salvare a tutti i costi. Poi sono cresciuto e purtroppo ho capito. E secondo me non ha mai parlato realmente del rapimento famoso. Nel senso che dobbiamo essere rapiti. E non vi aspettate una versione bella perché non ho quella voce e la sto facendo al banjo, tra l'altro, che... Se vai a un hotel su Fremonte e guardi il cielo, tu vedrai una donna in fiamme e un uomo solo e una lettera vera di notte, falsa di giorno, e poi scuse, cose, scuse senza ritorno. Ora viaggi, ridi, vivi, sei perduto.
col tuo ordine discreto dentro al cuore. Ma dove, dove è il tuo amore? Ma dove è finito il tuo amore? Grazie al cielo, bocca per bere. E un invito all'hotel sopra monte, dove ho visto la neve, sul tuo corpo così dolce di fame, così dolce di sete. Passerà anche questa stazione senza far male, insomma. Basterà questa pioggia sottile come passa l'ore. Dove, dove il tuo cuore? Ma dove cazzo è finito il tuo cuore? È una sera sul letto del bosco che ormai ha il tuo nome. Ora il tempo, signore di Stato, un bambino che dorme. Ma se ti svegli ancora paura, dammi la mano. Cosa importa se sono caduta, se sono lontano? Perché domani sarà un giorno lungo e senza parole. Perché domani sarà un giorno incerto di nuvole e sole. Dov'è, dov'è il tuo amore? Dov'è, è finito il tuo amore? Grazie a voi. Se qualcuno li vuole ci dice sì. Grazie, lasciamo a Sick. È un fonico veramente paziente. Grazie ragazzi. Addio. Grazie.